ma sono lacrime mentre piove. Anche lei, la ragazza del giovane alpino, oggi sembra avere lo sguardo più triste mentre si lascia trasportare dal sentimento. La statua del celebre bacio all'imbocco del Ponte Vecchio di Severino Morlin è forse la sua opera più famosa, quella a cui, adesso che lo scultore si è spento all'età di 90 anni, eredita in sé lo spirito con cui Morlin ha contribuito ad arricchire il mondo dell'arte. Severino Morlin, forse l'ultimo dei grandi, di certo un artista capace di lasciare un'impronta indelebile nel territorio che lui ha sempre trasferito in ciò che ha creato. C'è Nove, c'è Bassano e tutto il bassanese nei suoi tratti, nelle sue curve, nei suoi graffi con lo scalpello. Con la statua bronzea del decoratore che donò e venne sistemata in piazza a Nove, volle rendere omaggio ai ceramisti e alla scuola novese di Petucco, Pianezzola e Tasca, ma non solo. Oltre 20 anni fa aprì il suo atelier trasformando un'officina in un museo delle meraviglie dove si rifugiava per lavorare, creare, leggere e incontrare gli amici di tutto il mondo, del suo mondo, quello dell'arte, quello che oggi è più triste, ma non più solo, perché le opere di Severino Morlin sono un'eredità senza tempo, un lungo bacio, è vero, oggi bagnato dalle lacrime, ma Riprendi fiato con intenso trasporto, celebri un mite insolito risveglio,